Super derby di promozione, un cordiale buonasera a tutti gli amici telespettatori di TV Prato si fa vedere solamente Molinara, sbaglia Molinara, Coppola, Coppola, la conclusione è la rete di Coppola al decimo e ventitré secondi, il Signa passa in vantaggio al primo tentativo praticamente buona la prima per i ragazzi di Castorina, inserisce in velocità Nai al limite dell'area Alderighi, Nai va giù in area di rigore, attenzione, c'è il giallo per Nai al ventunesimo Coppola, palla fuori, Balestri, la conclusione è palo, incredibile, un tiro insidioso vantaggio attenzione però a questo affondo del Marisetti, Caggianese in area di rigore, la conclusione immediata Caggianese deve metterci le mani, ancora Caggianese in area di rigore, va a puntare a Derighi lo salta, cross dalla parte opposta dove purtroppo non c'è nessuno dei suoi Cardillo, gioco di gambe, Cardillo in area, va giù, adesso c'è il calcio di rigore al terzo tentativo il Balestri di Tobianese riesce a conquistare il penalty 44esimo, la rincorsa di Landolina, Landolina, Cappelli va ad intercettare il pallone, non è davvero un periodo favorevole questo per il Marisetti, finisce qui il primo tempo, segna 1, Marisetti di Tobianese 0 alla Iazzi di Tobiana, venuti in favore della formazione fiorentina il cross in area di rigore, di testa la battuta doppia prima di Cardillo poi di Rosi sembra essere Rosi, meglio di Landi, Caggianese in area di rigore sul sinistro all'indietro per Cardillo, la conclusione, palla sull'esterno della rete ora va a puntare Balestri, Rosi, morbido il pallone ancora per Cardillo, Cardillo al limite dell'area per Caggianese, Caggianese la conclusione, palla sull'esterno della rete ancora che occasione, forza di Manetti direttamente verso la porta, palla che sorvola la traversa non di molto, 7 più recupero alla termine del match, Pacini in area di rigore, la palla nel mezzo, Coppola ad un metro dalla porta, Berti in mezzo ai due avversari, Berti al limite della conclusione, palla alta sopra la traversa, fischio del signor Montalto, 1 a 1 tra Balestri Dobbianese e Signa